C'è una parte, adesso siamo arrivati a un momento che attesta molto a cuore la gara dei giovani. Benissimo. Quindi facciamo subito un augurio? In bocca al lupo. Ecco, in bocca al lupo, però dopo voglio ascoltare anche il tuo pensiero che cosa ne pensi. Allora lanciamo la sigla del talent, grazie Gianfranco. Grazie a tutti. Cover Modà e Claudio Continenza, bassista del cover della Modà. Grazie, grazie Vanessa.